Non è importante quanto sei alto, quanto sei grosso, quanto sei mingerlino L'importante è che fai canestro, che hai voglia, che fai il massimo che puoi fare Ogni volta che vado in campo dico, oddio sono più piccola in campo come sempre Però poi penso, cioè l'importante è che giochi, che ci metta tutto e che faccia canestro E che faccia quello che devo fare, da playmaker soprattutto E ho imparato anche magari a tirare prendendo il contatto prima Invece che riceverlo e non aspettarselo Quindi me lo aspetto sempre il contatto, anzi ogni tanto lo cerco per poi tirare In modo da sapere che tipo di contatto può essere Il mio essere piccola è essere sempre magari la meno muscolosa Però mi dà la forza di dire, nessuno si aspetta da me niente Quindi posso dare il 100%, posso andare alla massima velocità E fare quello che voglio fare, divertirmi